Sono la vergogna della mia famiglia. Mio padre si rivolterà nella tomba. Ma se tuo padre è ancora vivo, questo lo ucciderà. Vieni qui, sdraiati. Un momentino. Così. Sei leggiadra. E se cercherà di baciarmi? Ma non ti bacerà. Come resisterà se sono leggiadra? Vieni qui, stecchisciti. Stecchisciti. Il centurione ti darà un'occhiata, l'abbrividirà e se ne andrà con il cuore in pezzi. Non funzionerà, guardami, basta che mi guardi. Non riesco a staccarti gli occhi di dosso. Sei bella, solamente bella. Questa è la tua unica virtù. No! Torna qui e stenditi. Nulla, tutto il resto è nulla. Sei soltanto bella e nulla. La pio... No, venere non ha. Tutti gli attributi tuoi ne ha solo la metà. Tu sei bella, solamente bella. Ma a me basta che tu sia così. Sono bella, solamente bella, la realtà dei sogni tuoi ho in me. Donna, dolcemente donna, sono donna come piace a te. Non dovrei avere dei gioielli. Sono bella, tu sei tanto bella che al confronto venere non ha. Della tua bellezza la metà. Ora vado a chiamare Rebecca Morty. Aspetta. Aspetta. Grazie.